Musica Destro gancio e calcio Forte Massi Forte Destro gancio Tutto sto round Si attacca Calcio calcio Anche sulle gambe Attaccalo qua, sulle gambe Vai Dai Attacca, attacca Massimo Attacca Bravo Cinocchia Dai, cinocchia Attacca la destra Destro, calcio Attacca, attacca Buono, buono Attacca, vai, attacca Faccio i pugni Bravo, dai Cinocchia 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 Ehi Cinocchia Cirepo e picchia Vai, vai, attacca Bravo, dai, attacca, vai Attacca Vai a male, a male Vai a male Vai a male Cinocchia Cinocchia, vai Quarta di punta Cinocchia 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 Forte e calcio a destra Dai Dai, Massi, ancora Dai, Massi Calcio a destra Ehi, ancora Cinocchia in faccia Pugni forte Destro Vai, Massi, rientra, rientra Dai che è finita Vai ora Dai Buono, buono Cinocchia Dai che sta finendo Dai tutto Dai, Cinocchia Dai, Cinocchia Ehi, sta finendo Dai tutto Dai tutto Dai tutto Dai destro Destro al calcio Pugni in prima Dai, Massimo, vai Questa è l'ultima Pagni sentire il pugno Adesso, Massimo